Allora ragazzi, qui è la zerazione, ho giocato dei gol, è una sofferenza però, no non ce la faccio, non ce la faccio a lasciare dichiarazione, hai che salutare, menatela di meno. Dai cazzo, la curva è su. Ibra corri cazzo. Guarda che merda, bastardo! Fischi sono da loro, bastardo! Guarda che togliela finita. I migliori! I migliori! I migliori! Giù! I migliori! L'ai regalata! Giù! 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 2 Grazie.